Oh no! Oh no no no! Oh! Oh! Droppamo una foto da posto anche noi! Ma qui è groppano? Qui è? Che è? Droppamo? Tu non sai droppà? Ma io... Quelle so io qui è groppà! Oh no! Droppamo la! Ma io trombo! No no che... No che trombo! Groppo! Lui tromba! Trombe! E io sì! Cowboy! Que? Cowboy! Cowboy! No! Cowboy! Quasi! Jennifer Lopez! Jennifer Coffs! Nicolas Cage! Nicolas Cage! Arnold Schwarzenegger! Arnold Schwarzenegger! Steven Seagal! Steven Seagal! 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 No! Si si si! Mi la facciamo una bella sigla! Oh no! Oh! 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 Ma vaffanculo! Non gli piace questo gioco! Bisogna inventarne l'alto! Allora...